Niccio Niccio grazie ad Anna Rita Sartori e alla sua amica Anna Niccio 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 Un brazie a Sasha Dolciatesa Un brazie a Sasha Dolciatesa Anche questo gatto ringrazia Niccio Affamato e pauroso Affamato Affamato Invernata Un bravo Invernata Non Un bravo micio il vento non lo può sentirsi Micho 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 anche questi gatti ringraziano ecco Grazie a tutti.